Nero, invece, è il cuore del papavero, ma il suo stame ha la forma delle stelle. Si vede solo quando il fiore è troppo aperto e sta per sfiorire, l'attimo prima che i petali di carta velina finiscano tutti a terra. Premendolo sulla pelle lasciava un piccolo tatuaggio che scompariva quasi subito. Si faceva sulla fronte quella stella, in mezzo alle sopracciglia, proprio dove i buddhisti sostengono sia il terzo occhio. Allora sono stati i papaveri ad aprire il mio sguardo alla scrittura. Sono stati quei ciglioni impolverati dove nascevano da un giorno all'altro, colorando le scarpate con un tocco di rosso, che sarebbe durato pochi giorni. L'eleganza del papavero, quando alza verso il cielo la sua conca rossa, la fragilità sensuale della corolla, il centro nero del fiore che sembra velluto, un'onda rossa che rapidamente ritorna al suo posto, rialzando i petali. Come le donne quando ballano il tango, puntano i tacchi, rotiano la gonna e disegnano un fiore tra la musica e l'aria. I papaveri mi hanno aperto un terzo occhio. Mi hanno insegnato a non sottovalutare la fragilità, a comprendere quanta forza ci sia talvolta nel chinare il capo, nell'aspettare che passi la tempesta. Mi hanno raccontato la durata breve della felicità. Il mondo è fatto anche con distesi di papaveri che fioriscono per una notte sola. I boccioli dei papaveri hanno colori diversi, possono essere già rossi, rosa o ancora bianchi. Se li apri sembrano seta stropicciata. Altro gioco quello di individuare il colore del bocciolo quando era ancora chiuso. Com'è lontana e vicina l'infanzia. Distese di papaveri in un attimo in cui ho sorvegliato poco il cuore. Sono arrivati tutti insieme, vanitosi, fluttuanti. Promettono felicità. Nasceranno altre distese di papaveri, fin quando ci saranno prati.
fin quando avremo bisogno di bugie per sopravvivere e immaginare un senso, un significato, oltre la nostra vita singola. Spiegare perché nasce, fiorisce e muore un mondo. Nelle coppette dei papaveri sono già nascosti tanti piccoli semi neri. Se ne stanno ancora lì, sotto il sole cocente. Il gambo verde e tenero, morbido, è diventato rigido, secco. Eppure, in quella coppetta fragilissima sono nascosti i vendicatori. Usciranno fuori, a gruppi, a bande, nel cuore della notte. Incendieranno ancora l'erba per tutte le estati che ancora verranno.